X-Factor 2014 X-Factor 2014 La prima standing ovation del pubblico di X-Factor qui all'X-Factor Arena Inutilità alfabeto, morsi in mano Giovanni, telegrafista Cercare, cercare albo ogni luogo Hai stonato un po', questo sicuramente lo sai Elimino Diluvio Diluvio è il nostro primo eliminato A Diluvio farei un grandissimo applauso da parte di tutta l'X-Factor Arena, se lo merita